No, dico, i sondaggi stanno andando benino. Lei pensa di superare la Lega? No, ma non è l'obiettivo di superare la Lega, di superare quel partito o quell'altro. L'obiettivo ovviamente è di avere un buon risultato. Noi abbiamo bisogno di grande forza politica che ovviamente deriva anche dal consenso dei cittadini per fare e condurre le nostre battaglie e soprattutto per batterci, per realizzare quel programma che noi presentiamo, così come è stato nel 2018, dove poi siamo riusciti a realizzare l'80% di quel programma. Abbiamo bisogno del sostegno dei cittadini. Fatemelo rivedere, scusa, sta già sopra la Lega. Guarda, fatemelo vedere un attimo, scusate. Quante cose mi avete messo? Quello è Bersani, una cosa alla volta. Eccolo qua. Allora, Movimento 5 Stelle 13,8, secondo l'Osservatorio Politico Nazionale Istituto XE, e Lega invece 10,9. Se l'aspettava? No, guardi, io prima non mi sono mai perché lei con Salvini non c'ha un grande rapporto, tutto quello che succede, cioè io è non, una piccola soddisfazione. Guardi, non faccio molto affidamento sui sondaggi. Prima non mi hanno abbattuto quelli che ci davano con punteggi più bassi, adesso non mi saltano questi. Aspettiamo alla fine e vedremo. Adesso l'importante è parlare ai cittadini, l'importante è spiegare i nostri obiettivi, perché su quegli obiettivi noi chiediamo l'appoggio. Ecco, questo lo vorrei chiarire. Noi non siamo disponibili a qualsiasi formula di governo. Adesso ormai si sta preparando addirittura già un governo di salute pubblica, con Draghi o senza Draghi. Poi bisognerà vedere se Draghi è disponibile. Quello lo fa Calenda, me l'ha detto, e mi sembra che anche la Meloni si stia un po' spaventando della prospettiva di un paese in difficoltà. Io dico questo, il Movimento 5 Stelle ha la bicamerale è frutto di paura? No, non la bicamerale in particolare, ma direi che evidentemente, insomma, la classe dirigente di Fratelli d'Italia, il centrodestra, che poi è la stessa, insomma, di tanti anni fa, no? Mi sembra che per la maggior parte sia quella che si è già cimentata, diciamo, nel governo di questo paese con scarsi risultati, perché poi... Però lei mai, gli italiani la considerano nuova, lei? Non è questo, noi abbiamo dimostrato di poter riuscire ad affrontare, a gestire, a governare il paese anche, abbiamo affrontato la sfida più dura dal dopoguerra ad oggi. Quindi in questo momento i cittadini, se appoggiano noi, sanno che abbiamo coraggio, determinazione, sanno che ad esempio con l'Energy Recovery Fund ci saremmo piazzati a Bruxelles e saremmo ritornati solo con un risultato. E non avremmo certo detto ai cittadini, non avendo ottenuto nulla come è successo, no, però le cose vanno bene uguale, no, vanno malissimo. E bisogna parlare con linguaggio chiaro. Ha detto prima l'80% l'abbiamo realizzato, certamente la misura che avete realizzato con una serie di difetti, voi stessi dite che va sistemata, va corretta, però è il reddito di cittadinanza. Lei ieri, parlando del reddito di cittadinanza, ha detto una cosa che ha fatto molto scalpore, perché l'ha detta in un certo modo, essendo lei un signore che ha fatto il Presidente del Consiglio, che noi siamo stati abituati a conoscere, una persona molto pacata, che sceglie le parole con grande cura. Effettivamente quella frase di ieri ha fatto, come avrà visto sui giornali... A cosa si riferisce? La frase ce la facciamo vedere? Ce l'abbiamo? Facciamogliela vedere, così, viva voce di Conte. Un esponente politico come la Meloni, che parte dal presupposto di rimuovere un sistema di protezione sociale, vuole la guerra civile. È un atto assolutamente irresponsabile, tanto più aggravato dal fatto che vuole togliere 500 euro al mese facendo la guerra ai poveri. Vuole la guerra civile. Oggi Sallusti scrive che lei, proprio da ex Presidente del Consiglio, ha usato parole di una gravità indicibile e che ha messo a rischio così la vita delle persone e ha fatto un gesto di terrorismo mascherato da rivoluzione sociale. Ma scusi, ma che facciamo? Ribaltiamo l'ordine delle cose? Ma se delle forze politiche in una situazione di tale emergenza, in una situazione in cui la gente non ha di che mangiare, non riesce neppure, non dico ad arrivare a fine mese, ma a metà mese, hanno delle bollette che non riusciranno mai a pagare, non riescono a fare la spesa e noi vogliamo togliere il reddito di cittadinanza, cioè un sistema di protezione sociale minimo. La stessa Istat ha certificato che durante la pandemia abbiamo salvato 1 milione di cittadini dalla povertà e abbiamo delle forze politiche che stanno facendo la guerra ai poveri, deliberatamente li stanno aggredendo, ma quella è guerra civile. Quindi io dico, se siamo responsabili, dedichiamoci a dare un futuro, uno sviluppo a questo Paese, tiriamo fuori delle ricette
scusi, dato che io per migliorare penso che il reddito di cittadinanza questo paese e non per fare la guerra ai poveri. Abbia una parte che non ha funzionato, abbia una parte che invece che e sarei io che voglio la guerra civile. La Russia mi ha detto che loro non lo vogliono eliminare, cioè loro sanno benissimo che una parte della popolazione inabile al lavoro, povera, va aiutata. Allora fanno solo propaganda. Quindi adesso stanno cambiando posizione. Lo vuole molto correggere, se ho capito bene io. Come? Lo vuole molto correggere. Che significa molto correggere? Qui la gente muore di fame, che significa molto correggere? L'abbiamo corretto e l'abbiamo migliorato. Qui c'è soltanto da lavorare per migliorare le politiche attive. In questo paese la Russia e compagni hanno governato. Le politiche attive ce l'hanno lasciate, il sistema delle politiche attive ce l'hanno lasciato un sistema disastrato. Allora, guardi, io le dico una cosa. Allora occorrerà del tempo, ci stiamo lavorando per migliorare. Politiche attive significa, lo diciamo a tutti i cittadini, incrocio domande e offerte. Che il fuoco ci sia, siamo d'accordissimo, nel senso che io penso come lei che la gente è veramente messa male e questo tema delle bollette esploderà con una violenza inaudita. Il problema però è che una volta che c'è il fuoco, soffiare sul fuoco forse non conviene, parlare di guerra civile in un momento già così difficile. Ma loro stanno provocando una guerra civile, adesso sono io che provoco la guerra civile. Ma scusi, perché stiamo invertendo l'ordine delle cose? Ma perché non parliamo... Lei ribadisce, quella vuol dire provocare la guerra civile. Ma stiamo scherzando? Ma qui c'è un malessere sociale, c'è una rabbia sociale, un malcontento e noi questa politica della destra, ma attenzione, è una politica che accomuna anche Renzi di Italia Viva, cioè vogliono fare la guerra ai poveri, fare la guerra ai poveri, cioè a 3 milioni e passa, peraltro povertà assoluta e relativa, attenzione, abbiamo superato i 10 milioni di cittadini. Fare la guerra ai poveri, e questa è una guerra civile, e sarei io che voglio la guerra civile. Noi che abbiamo lavorato per la coesione sociale, io sarei quello che vuole la guerra civile. Scusi, Presidente, non ribaltiamo l'ordine delle cose. Un momento, lei giustamente dice il tema delle bollette non riusciranno a pagarle. Io sono d'accordo con lei, ho fatto collegamenti tutti i giorni con anche negozianti che mi dicono io chiudo perché... No, ma non fanno la spesa, esatto, non riescono a mangiare. Benissimo, allora però... Che succede? Che in questo contesto tragico il governo finalmente decide di mettere un po' di soldi sulle bollette. Noi ci incontrammo qua, forse lei se lo ricorda. Soldi insufficienti. Alla vigilia, anzi a valle del fatto che lei aveva votato contro un decreto da 14 miliardi e lei mi spiegò c'era dentro il termovalorizzatore. A questo giro di nuovo lei ha bloccato il Parlamento, almeno così dicono i giornali, ma hanno detto anche tutti gli ospiti di prima, un provvedimento che certamente aveva dentro il tema bonus 110% che bisogna correggere, che è fatto male, siamo d'accordo, ma possiamo bloccare l'aiuto alle bollette? Guardi, non è che tutti gli avversari politici si mettono tutti insieme a dire la stessa cosa e diventa una verità. In questo momento noi abbiamo un problema che si è ormai incancrenito. Adesso vengo da Confartigianato. Loro hanno dato i numeri, 47.000 addetti nel settore delle costruzioni rischiano di andare a casa, 47.000, perché ci sono i crediti fiscali bloccati nei cassetti. Le altre forze politiche stanno facendo finta di nulla, ma oltre 30.000 aziende falliscono. È un'urgenza che stiamo ripetendo da mesi. Adesso questa è l'ultima occasione che abbiamo. Noi questo emendamento lo presenteremo perché è un imperativo etico, morale per lo Stato italiano aver promosso questa misura e adesso deve far circolare questa misura. Se le altre forze politiche non lo vogliono, però scusi, mi faccia vedere, se le altre forze politiche non la vogliono votare, lo spieghino a 47.000 addetti. Noi quell'emendamento non lo ritiriamo. Benissimo. Perché questa è un'occasione. Perché non sappiamo come e quando potrà essere risolto il problema. E questo problema andava risolto non oggi, ma mesi fa. Però mi faccia capire, ma è più urgente secondo lei del fatto che stiamo rimandando di una settimana? Ma perché è incompatibile? Più atteso? Scusi, ma mi risponda, ma perché è incompatibile? Ma perché votare questo emendamento? Ma sa che emendamento si tratta? È un emendamento che non ha un costo finanziario, non richiede coperture. È un emendamento che favorisce la di questi crediti ma sono 400 fiscali, dicono, è uno solo. Crediti fiscali incagliati. Regola il meccanismo della responsabilità tra impresa cedente e impresa cessionaria. Di che cosa sta? Perché c'è incompatibilità? Assolutamente no. E allora vede che è tutto un gioco di propaganda. Cioè,
qui quando c'è una misura del Movimento 5 Stelle, tutti quanti sono coalizzati per contrastarla. Okay, ma questa non è una misura del Movimento 5 Stelle, questa è una misura che riguarda 47.000 addetti che stanno andando a casa. Lei si mette nella testa di un cittadino italiano. Come? Si mette nella testa di un cittadino italiano che ha il problema della bolletta e che il prossimo Ma io mese non blocco riesce... nulla. Io sto dicendo votiamo questo emendamento. L'hanno rimandato però il decreto aiuti. E perché l'hanno rimandato, scusi? Perché dicono che ci sono 400 quando emendamenti... le hanno detto, lei perché non ha chiesto? Perché lo rimandate, scusate? Perché non votate l'emendamento? Perché non dite ai cittadini perché non volete votare questo emendamento? Lei non l'ha chiesto ai miei colleghi io credo che perché sono politici? 400, se tutti vogliono votare il proprio emendamento non riescono più a fare. Ma guardi che questo non è un mio emendamento. Non è un emendamento del Movimento 5 Stelle. Tutte quante le forze politiche hanno detto che questo era un problema urgente, che andava risolto non oggi, ma mesi fa. Più delle bollette. Ma perché non possono andare insieme? Ho capito, però l'hanno bloccato perché dicono che così non si va avanti. Perché? Da dove sono Quindi 400? perché sono contrari al Movimento 5 Stelle? Lei come se lo spiega? Che pure Draghi è contro e fa campagna elettorale? Draghi, io non me lo spiego che Draghi è contro. Draghi ha dimostrato di essere contro. È andato a parlare al Parlamento europeo contro il superbonus e al Senato si è scagliato con virulenza contro il superbonus. Quindi Draghi ha spiegato tutto, cioè è palesemente contro. Ma dico, le altre forze politiche invece hanno sempre condiviso la bontà e l'efficacia del superbonus. Adesso spieghino a 47.000 addetti che stanno andando a casa, a 30.000 e passa aziende che stanno fallendo, perché non vogliono votare questo emendamento. Allora, devo fare sentire un'altra cosa che ha detto, perché ha detto un'altra cosa che ha creato una polemica incredibile. Io trovo vergognoso, guardi, sono molto franco, trovo vergognoso questo comportamento. Perché noi non sappiamo quando poi potremo votare questo emendamento, che potrà sbloccare. Se non approfittiamo adesso, queste imprese vanno a casa. Quindi lei mi sta dicendo, fallimento, mi devono spiegare. È un ricatto che ci stanno facendo per rinunciare all'emendamento. Io quell'emendamento non ci voglio dire ai cittadini italiani che adesso c'è campagna elettorale di valutare il comportamento, io glielo ribalto invece, di valutare il comportamento delle altre forze politiche, se è un comportamento responsabile o meno. Se adesso non si vota questo emendamento non sappiamo quando si potrà votare, perché chiaramente c'è da formare poi dopo le elezioni un governo, occorrerà del tempo eccetera. Questa è l'ultima occasione che noi offriamo non è meno importante, per scongiurare e salvare 30.000 aziende. E attenzione, sono 30.000 aziende che hanno seguito, hanno applicato una legge dello Stato, hanno applicato un superbonus che è una misura ma io non dico che non ha ragione, dico solo che in questo momento, a mio parere, il tema delle bollette era l'urgenza massima, è spostato di una settimana da una strana sensazione al Paese, cioè che la politica non è sincronizzata con i tempi del Paese. È un emendamento, si può votare, non stiamo bloccando nulla. Lei non deve credere alla propaganda, quando le dicono qualcosa lei non la deve prendere per buona perché le dicono 10, 5 forze politiche che si mettono d'accordo. Sì, ma il suo emendamento è uno, gli altri 399. Come? Il suo emendamento è uno, gli altri 399. Ma questo è un problema urgente del Paese. Ma scusi, ma per lei 30.000 aziende che stanno... scorporato il suo emendamento, che è un problema urgente. Scusi, ma 30.000 aziende per lei è un problema che falliscono o no? Ma certo che lo è. 47.000 addetti che vanno a casa. Guardi, non deve convincere me. Io soltanto vedo che questa cosa ha provocato lo slittamento. No, però ho visto che lei si è fatta convincere, quindi la devo convincere sì. No, ma non mi sono fatta convincere. Ascolto quello che lei ha sentito una campana, ma le cose non è che perché andiamo avanti, così attaccano il movimento hanno ragione. Si spiega un'altra cosa su cui è stato molto attaccato, che riguarda la politica estera. Ha detto una frase, sentiamola un pochino, la frase di Conte. L'Italia ha già dato, c'è Gran Bretagna, Stati Uniti che stanno rifornendo arsenali. Noi dobbiamo imprimere una svolta nel negoziato di pace. Pace, pace, pace. La pace va costruita, che nessuno ci dica Putin non vuole. Si lavora notte e giorno in questa direzione con visione. Nessuno ci dica che Putin non voglia la pace. Mi sembra abbastanza chiaro il senso di questa... io, non la vuole, sì, è palese che non la vuole. Mi sembra abbastanza chiaro il senso di questa affermazione e non c'è da speculare. Nessuno ci dica la pace non si può fare che perché Putin non la vuole. Sarà vero che Putin non la vuole,
Ma la pace non è che allora noi facciamo la guerra e ci fermiamo. La pace va costruita con sforzi diplomatici continui, costanti. Ma non pensa che ci sono stati 24 ore su 24. Putin è contrario, allora bisogna intensificare gli sforzi. Però, bisogna tutta la comunità internazionale del lavorare a questo. Però dobbiamo intenderci. Ma come lo obblighiamo? Perché questo signore come lo obblighiamo Putin? Questo signore ci sta anche ricattando oggi, sta dicendo che ci spegne il gas, che ci vuole tenere al freddo e al gelo. Cioè, è un personaggio... Ma io non sto dicendo che Putin vuole... Ovviamente il senso non era quello che Putin invece vuole la pace e non la vogliamo noi. È ovvio che non è questo. Io sto dicendo un'altra cosa. Qual è la nostra strategia in questa guerra? Sono passati mesi, passeranno anni. Se questa nostra postura continua così, sa che cosa succederà? Che continuerà un'escalation militare. Questo conflitto assumerà proporzioni sempre più vaste, si estenderà, il rischio di un incidente nucleare, lo stiamo vedendo. Per non parlare della guerra economica che ci distruggerà. Aumenteranno le carneficine di vittime, soprattutto civili, distruzioni di città, la recessione economica ci spezzerà... Però lei è convinto che Putin non la vuole la pace? Ma guardi, non è il problema... A me in questo momento non ho parlato con Putin e non so che cosa gli sfiori nella testa. Il problema è che mi interessa sapere noi cosa vogliamo. Vogliamo tutto questo... O ci rendiamo conto che la strategia che stiamo perseguendo ci porterà a anni e anni di guerra con una recessione economica che non regge? Allora ci dobbiamo prima convincere noi di che cosa vogliamo. E allora senza cedere, senza essere ovviamente supini, però una cosa è pensare a lavorare per un'escalation militare. Un'altra cosa invece è costruire un diciamo percorso che potremmo riformulare. di pace. Guardi che la pace non cade dal cielo. La pace innanzitutto dobbiamo essere convinti noi che un negoziato di pace sia la prospettiva più reale. Diciamo che potremmo riformularla considerando che Putin non vuole la pace, noi dobbiamo comunque continuare a lavorarci, nonostante lui... Ma guardi, è dall'inizio. Io l'ho subito detto, dall'inizio non avremmo dovuto ad esempio lasciare che la Cina potesse stringere rapporti sempre più intensi con la Russia. La Cina, io l'ho detto dall'inizio, era e sempre sarà un player importante e secondo me non è saggio creare e lavorare in questo modo per un blocco diviso in due. Mi è chiaro, abbiamo chiarito, insomma, non è che lei ha mai pensato che Putin voglia la pace, questo è però proprio era evidente, guarda. Va bene, e se ne è parlato tanto, però ha visto. C'è un po' di malizia, no? C'è stato un po' di equivoco. No? Senta, due cose, lei è dispiaciuto di essere andato solo al voto e non aver fatto l'alleanza col PD sulla quale tanto avete lavorato, ne abbiamo parlato tante volte io e lei, cioè lei e Letta avevate un rapporto... Guardi, io non sono dispiaciuto nel senso che, voglio dire, noi orgogliosamente andiamo da soli e assolutamente ci siamo resi pronti al confronto con i cittadini, a testa alta, con la schiena diritta. Sono rimasto meravigliato del comportamento dei vertici del gruppo dirigente del PD, questo sì. Senta, ma Letta sostiene che il voto a lei è veramente un voto inutile, nel senso che l'unico voto utile è lui perché è l'unico voto che è in grado... E scommetto che sostiene che l'unico voto utile è a lui, a Letta stesso. Sì. Ma guardi un po'... Ma no, perché dice, ma c'è un ragionamento. Lo sospettavo. C'era dietro un ragionamento però. Ah, ecco, c'è anche un ragionamento. Sì, prego, me lo sintetizzi. La vedo molto in forma, Presidente, però devo dire... Grazie. Allora, il ragionamento è questo, stato che con questa legge malaugurata si rischia che addirittura la destra prenda il 70% dei voti se vince. A questo punto, se voi votate il PD e rafforzate il PD, noi riusciamo ad essere un argine, quantomeno a evitare che poi anche la democrazia in qualche modo venga danneggiata, perché non ci sta. Se invece votate Calenda e Conte, disperdete i voti. Allora guardi, gliela ribalto. E con i nominali non escono i seggi, questo viste queste preoccupazioni del signor Letta, possiamo rassicurare i cittadini, se voterete noi avrete la garanzia che non lavoreremo con la Meloni. Se voterete Letta, io non lo so che cosa succederà. Ah, questa è una notizia. Perché qui stanno già tutti a parlare di governi di salute pubblica. E lei ne ha abbastanza dei governi complicati, se non sarà disponibile Draghi, vedrete che si troverà il migliore dei migliori.
Io penso che l'Italia, per la situazione che sta affrontando, ha bisogno di un governo politico che con coraggio, visione e determinazione si assuma una responsabilità politica di fronte ai cittadini, col certificato al voto dei cittadini. Molto chiaro. E noi l'abbiamo fatto durante la pandemia. Abbiamo dimostrato di assumerci tutta la responsabilità con coraggio e determinazione che la situazione richiede. Allora, sono in grave ritardo, però una cosa gliela devo chiedere, perché ieri è venuto Bersani. Bersani, come sa, ha una grande simpatia per lei, però le devo dare una notizia, perché ho letto che lei ha detto che Bersani voterà per lei. Non l'ho mai detto. E c'è sul foglio. Ma non è che perché cavolo, lei ma le dico e mettono in bocca un sacco di ma cose. non è che lei l'ha trovato scritto sul giornale la verità, è una gran cavolata, è una stupidaggine che non ho mai detto, mai pensato. Ah, benissimo, perché lui infatti vota a sinistra, lo conosce come è fatto. Però a questo punto faccio la mattina, io leggo il giornale e poi la chiamo, così lei mi... No, guardi, faccia così, mi chiami proprio prima e non legga il giornale. Sì, vabbè, che faccio? Il verbo di Conte. Allora, scusi, Bersani però mi dice onestamente che lui è molto dispiaciuto di quello che è accaduto perché pensa che lei è stato, è vero che ha fatto un errore, come ha detto, un errore di gioventù, però l'ha fatto perché è stato anche spinto a farlo, perché è stato inutilmente sbeffeggiato, inutilmente, ma hanno creato le condizioni per cui lei uscisse da questo governo. No. Guardi, della mia età non si fanno più errori di gioventù. Ah, ecco. Io non ho fatto un errore di gioventù, il Movimento non ha fatto un errore di gioventù. Il Movimento ha consegnato un documento serio a Draghi e alle altre forze politiche, a tutto il Paese, con 9 priorità. Punti, me li ricordo molto se bene. potevamo discuterle, se ne potevano accettare 6 su 9, 5, 4, su qualcuna di quelle ci poteva essere una soluzione diversa, una controproposta. Ma bisogna discuterla perché il Paese è in questa situazione, con le persone che non pagano bollette, il Paese è che è in ginocchio, non si può scherzare su questo punto. L'unica cosa che non si poteva fare è quello che è stato fatto da Draghi, complici le altre forze politiche, però non rispondere. Lei come me conosce molto bene Bersani. Bersani ha questa fissazione della mucca in corridoio, no? Che dice che a questo punto però grazie a lei che ha scardinato il governo Draghi pare che questa mucca, che per Bersani è la destra, entrerà in salotto, sul divano accende pure la televisione a questo giro. Dottoressa, allora cerchiamo di ricordare ai cittadini che da noi lunghissima. Che una legislatura ha una scadenza naturale. Dopo 5 mesi si dovrà andare comunque a votare. La famosa mucca, cioè se le destre devono vincere, avrebbero vinto ancora di più, perché con un governo che non adotta soluzioni, con un governo che è in posizione di stallo, con un governo che non assume determinazione e coraggio nel conflitto, in Europa per l'Energy Recovery Fund, sul piano interno una tassazione sugli extraprofitti, variazione di bilancio, nulla di nulla. Ho capito, devo chiudere, sono molto in ritardo. Sono Sarebbe molto in ritardo, peggio. Ce l'avete Forrest Gump, Conte, dopo che lui ha detto che gli piace tanto Forrest Gump, hanno fatto Conte e Forrest Gump. Guardi qua, il pazzo del mio grafico. Eh sì, perché è un gran filosofo del Novecento. Quindi ho detto a Letta che diceva che i progressisti sono loro, perché voglio dire c'è un po' questa arroganza, no? Di distribuire torti, ragioni, chi è democratico, chi non è democratico, chi è progressista no. Progressista è chi progressista fa. Quindi Letta ha la possibilità di dimostrare che è progressista, salvando 30.000 aziende, 47.000 addetti ai lavori, votando quell'emendamento che adesso è assolutamente urgente, allora, non procrastinabile. Letta sfidato, vediamo se l'accoglie, sui siamo in crediti ritardo. fiscali incagliati. Va bene, è stata un po', mi ha veramente un po' travolta, sono in grave ritardo, perdonatemi pubblicità.